Si riprende il gioco con il primo strike di Bartoli. Alla per terra, un bollo, uno strike. E' alta, è alta e cade. Valida sull'esterno centro per il grossetto con soltanto un singolo. Zero out. Vediamo cosa succede. Vediamo cosa succede. Let's go che vuol dire? Andiamo. Let's see invece vuol dire vediamo. Let's go è andare, see è vedere. Quindi let's see. Oppure let's cook, cuciniamo. Or let's sleep. Dormiamo. Ok. Dizzoni di inglese per... So let's go. Here, the top of second inning. One man on first. No one is out. Palla alta. First ball, it's kinda high. It's a little bit high. Un pochino alto. Palla leggermente alta per... Now, Mickey Bartoli. He's taking the signal. Sta prendendo il segnale. Prende il segnale. Yeah, he's keeping... Ok, pick off on the first base. Tentativo di pick off. Yeah, that's what I said. Conteggio di un bollo, zero strike. Yeah, let's see. Ok, the hands are together. Loading and throw. Oh, swing and miss. Great pitch. Swing and miss. Strike one. Swing and miss for the strike one for Michele Bartoli on the mound. Conteggio 1-1. And then, let's see the pitch. Vediamo il lancio. Ok. Tentativo di pick off. Hey! He was so close. He was so close. He was so close. Yeah. Someone is shitting on himself. He said someone is shitting under. Probable. Prende il lancio, prepara. And go. Guarda il treale. Palla non presa dal catcher. E l'uomo di prima roba la seconda base. Con facilità. Is safe. But it's kinda broken. Che lui è tipo un po' rotto. Che quando è tornato in prima, si è toccato la schiena. Tipo che ha mal di schiena. Michele prende il lancio. Si prepara. Ok, ok, ok Michele. Lancio alto. Conteggio 3 ball, 1 strike. Niente di buono. E io non mi sto bevendo il cosotto. Eh? Mi sto bevendo il cosotto. Eh? Dai, prende il cosotto. Non sto scorreggendo. Pfff. Hello, baby! Ama mia! Curva! That's what I was looking for! Per Michele. E porta... What do you think, Filo? Porta... Filippo, from the dugout. What do you think? I think so. Andiamo defense! Conto pieno. Duri, Duri! Michele prende il segnale. Prepara il lancio. Fou ball. Sempre 2-3 ball. 2 strike. Tentativo di pick-off in seconda. Buono, Michi! Buono, Michi! Non è riuscito. Lo so. Dritta. Non gli fa tirare curve. Dritta. Che curva... Lo sa. Lo sape. Dritta vedi... O la pia bene o è bravo. La pia è detto... A cura fuori. Visto abbiamo la prima dita. Sì, batte, batte, ma non gli devi tirare a breaking ball, dritto. Dai Simone, non si pioniamo, non si pioniamo. La britta, lui è tenteroso, ha girato il tuo cuore, adesso è il tuo cuore. Sì, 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 per quello dico, secondo me sul conto pieno. Io non avevo, per questo motivo. Sì, sì, fuori fuori, sì, sì. Altra fa bolle. Palla. Palla. Sulla breaking ball c'è giù, tramite dei cittadini. Non puoi, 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 non puoi. Andiamo a scuola alla vostra. Perché se la faccio. Aspetta, si si va dritta, magari. C'è meno tempo. Vedi? Valida sull'esterno sinistro. Mi chiede sempre di essere in difficoltà. Uomo, primo e terza. Zero out. Pericolosa questa situazione. Andiamo ragazzi, andiamo ragazzi. Andrei, sull'erba, Mirko. Anche a te giochi sull'erba. Chico, è giù, giocate per il doppio. Madonna, che brutto favo. Battuta che ha superato il lampione ed è andata a fauball. Ma stiamo centrati una fine in strada. Per me è che hai portato a casa. E' entrato in una fine in strada. Ancora, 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 ancora. Hai visto, hai visto. Dietro il mandale mani, hai visto. Un'altra. Strati. Swing and a miss. Strati anche. Due strike. Zero bole, scusate. Palla alta. Un bole, due strike. Andiamo, andiamo, va bene, va bene, andiamo. Sì, dettai tutto il tempo per pensare che voglio fare, è molto. Sono giusto? Non si tratta di una paracoltura, a doppia, non si tratta di fare. Sono giusto, io faccio girare, per andare a casa. Buongiorno! Dai, dai! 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 La! Dai! Annyké! Grazie a tutti.